Divertitevi, tengo compagnia all'aereo. Oddio, è pieno di serpenti. Oh, di serpenti, non è così? No, li adoro. Sì, li adoro e li ho sempre adorati. Non assomiglio a nessun cliché cinematografico. Ok. Secondo te assomiglio a qualcuno? Non ci ho pensato fatto. E visto che legalmente sono una persona che non ha paura dei serpenti, allungherò la mano in questa nicchia e ne sposterò qualcuno. Ciao, pisellino, pisellino, pisellò, pisellò. Tinerò la leva. Ora sì che si ragiona. Mio Dio, una civiltà incontaminata. Questi Neandertal potrebbero essere l'anello mancante con i Sapiens. E guarda, vedo con un occhio d'archeologo il copricapo di Hammurabi. Allora, aspettiamo che si addormentino, poi ci avviciniamo di soppiatta ed è andato. Un, due, tre... Stella! Forse mi hanno visto! Scappa! Beh, siamo morti, cazzo. Rip, guarda, ti sono tutti il copricapo. Mettila su. È interessante. Stella! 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 Mi sembra di essere intoccabile quando indosso il copricapo. Sì, sei venerato quando lo indossi. Ora torniamocene a casa. Oh, aspetta un minuto. Loro mi venerano? Sì, ma ora andiamo! A dire il vero, resterò qui a prendermi un po' di sacra venerazione. Cosa? Orsù, orsù, orsù! Su e giù, ammirate chi venerate di più! Ostra merda! Solti in guarda, Baffo parla la nostra lingua! Si chiama Kurt! Rip, è una follia! Riportiamo il copricapo a Iga! Che? Che fretta c'è! Una vera pacchia! Qui venerato H24, acqua di cocco gratis, in più triturano queste foglioline stile foresta di smeraldo e tanno una bella botta! Smeraldina! Ok, lo capisco, te la spassi, ma ce ne andremo presto, vero? Certo, oppure possiamo non andarcene più, possiamo vivere qui per sempre, possiamo avere un'altra botta verde, possiamo rifarcela tutta, possiamo morire felici! Addio, Rip! Così ti perderai la mia cerimonia come nuovo shamanohano! Kurt dice che sarà la più grande festa da molte lune! Grazie a tutti!